Così è acceso Ale si riparte Allora Allora Vale Voi Voi Ehi Voi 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 Grazie a tutti Dove punta? Per terra? Girati normale No, no, dritto Eh sì Sì? Ho anche un pelo stasso Eh, la pinta! Vai Stavo già combinando Stava partendo senza lo zaino Oh, battiamo un po' un po' avanti e indietro Se no non ci riprendiamo Andiamo avanti Vai, vai E non ci riprendiamo E non ci riprendiamo Grazie a tutti. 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 Dov'è? Grazie a tutti. Grazie a tutti. a tutti. a tutti. Grazie a tutti.